Sarai solo, Turner Io solo e disperato che mai Non avrei mai pensato Che avresti fatto questa fine Per questo l'ho scelta Ehi, Turner Sei sicuro che lo stampano? Vai, vai, continua pure per la tua strada Ma dove arrivi se poi non lo stampano? Lo stampano E cosa ne sai?